E ti spiego una cosa sulle leggi che regnano qui ora. A quel grandissimo figlio di puttana che si permette di insultare un membro della banda, io gli apro la testa in due. E tu, meticcia, ti tappi la bocca, chiaro? A meno che non voglia aprire la bocca per ringraziarmi del fatto che ti ho difeso, per esempio, dico bene? Io non ho bisogno che un pezzo di merda come te mi difenda. Non ti rendi conto che come tu hai colpito un uomo indifeso, io prendo il mio fucile, ti faccio esplodere la testa, ti faccio secco e assumo il comando? Ah, sì. Helsinki, legala. Lega la mani e piedi e portala nella fornace per insurrezione, sbrigati. Non pensarci neanche. Elsie, Elsie. Nairobi. Elsie. Elsie? Ah, Elsie. Chiedo scusa. È un'idea mia o ti stai rivolgendo a lui con tutto il tuo bagaglio emotivo? Può essere? Pensi veramente di poter essere la donna di Helsinki? Perché Nairobi si ostina a inseguire un amore impossibile? Perché lo fa? Eh? Ti stai prendendo in giro da sola, saputella, eh? O vuoi giocare alla mamma? Mi dispiace informarti che l'unica cosa che puoi fare ora è assumere il ruolo dell'amica del frocio. Sei l'amica etero sfigata, mi dispiace molto, Helsinki, chiama a me. Ti chiedo perdono. Ti voglio raccontare un paio di cose che dovresti sapere, visto che sei grandicella. Nelle relazioni amorose c'è chi ama e chi è amato. Chi ama vive la relazione con passione, con dedizione assoluta, con romanticismo. Chi è amato si limita a essere idolatrato. Non dico che amare sia brutto, non mi fraintendete, per favore. Però sapete che succede? Si soffre molto, tesoro mio. Io invece me la passo meglio. Nella nostra relazione il mio unico vantaggio è quello sessuale. È la legge dell'amore, Nairobi, mi dispiace, ma è così. L'unico miserabile che c'è in tutta questa storia sei tu, con i tuoi discorsi sull'amore, sul boom boom ciao. Questo perché non hai il coraggio di dire la verità. L'unica verità è la realtà. Cerco di spiegartelo. Dunque, tu ami il grasso. Il grasso ama me. E io non amo nessuno. Ed è esattamente per questo che mi odi. Tu non ami nessuno. Certo che no, tesoro. Non hai i coglioni. Per amare ci vuole coraggio. Io ce l'ho. Guarda, Elsie, io ti amo. Ti amo così tanto che vorrei una famiglia con te. Lo vedi? Questo è coraggio. Lo sento e lo dico. E questo tu non l'hai saputo fare. Perché hai passato quanto? 10 anni innamorato di Berlino. E non hai mai avuto il coraggio di aprire bocca. Certo, lo hai idolatrato. Lo hai sempre seguito come se fossi un cagnolino. Ma niente di più. E ora? Ora non è più possibile. È morto. E tu ti senti vuoto. Ora puoi solo nasconderti dietro questi discorsi di merda del boom boom ciao, perché... perché lo sai bene. Ti sei condannato per sempre, amico mio. Mettiamoci al lavoro adesso.